Montagne Le dita della terra carezzano la barba del cielo, nell'eterno idillio tra madre e padre il ventre della terra si innalza ad incontrare l'abbraccio del cielo, qui le stagioni si susseguono nel costante ritmo d'amore, tra nascita, crescita, abbondanza, al vibrare dell'energia che rigenera nuova vita, qui ancora più che in altro luogo la vita si mostra nella sua autenticità, percepisci il significato della creazione e della divinità, i sensi assorbono il mistero della vita e comprendi l'impermanenza e l'immortalità, comprendi la vita e la morte e la continuità del tempo, tra voi mie care montagne mi sento cellula del tempo infinito, soffio nel vortice vitale, battito del pulsare universale, sono a voi grata per il dono che mi fate.